XIEG, uno XIEG, uno XIEG, uno XIUDER PRO, 4-1 CIO DIABOLO! Ah, coglione, è morto di tempesta! Io sono morto di caduta però, LOL Compriamogli, però, veicoli che possiamo comprare, non veicoli che dobbiamo dare, capito? Veicoli? Maaaa! Maaaa! Per te, per loro invece li dobbiamo comprare Gli compriamo tipo, sai quei veicoli? Ce ne ho io, un po' di veicoli a qualche posto che sono molto più ragazzi Non so cosa sia succedente Ok, ci vuoi pensare tu? Io ho un problema tecnico in questo momento, ehm Ah, ascolta, ho comprato la martinierita... Cioè, non è che l'ho comprata, me l'ha regalata, in realtà I cristalli? Sì, me l'ha regalata Quanti ne... Non ridere tu! Fin di fu... DIO BENEDETTO DEL BARCO DI DI... Perf... non l'ho sentito, c***o Dai, si, però non può farci Mi ha levato tutto l'audio, questo qua, mi ha rotto il c***o 1,70 Non lo so, vado a controllare subito Le compro 200.000 al pezzo Quanto, quanto al pezzo? 200.000? A pistola? Vabbè capo le vuole E ho capito... 200.000 a pistola Vabbè ho capito capo, nel senso è sol... 9 millimetri che la vuole mica io che gliela vuole vendere mi scusi capo è è 180 perché il capo dai va bene Scusi capo lei sta bramando le 9 mm io le faccio un prezzo di favore mi sembra che è lì che gratta per le 9 Ma io la guardi io non uso pistole per rapinare capo io E' la parola 79 mm abbiamo allora con 70 lei capo ci dà 5 milioni siamo a posto da Si mi sta dicendo 200 mila 9 milioni allora gli ho fatto un prezzo di favore 200 mila non la vuole prendere 180 Ha vinto il titolo reso Nel cazzo Ok ci ho provato Esattamente qual'era l'idea l'idea era quella di salire sul bordino Dai che si trova però non faccia così Se non me non c'è bisogno Era quella di salire sul bordino eh fe Assolutamente Ho appena falciato mario mario Un saluto Buongiorno Buongiorno Allora l'olio di ricino nel culo What the fuck are you fucking seriously bro What the fuck A Natale sai che fa Succhia i nasi dei pupazzi Tra la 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 Ah ho sbagliato erano cazzi La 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 Ok ora ve la fate a piedi Famili Aia Guarda il lato positivo siamo arrivati al mio rap Ma tutto apposto Ciao ragazzi come state? Bene bene Ma tutto bene Stavano i Grimaldelli Avete bisogno di qualcosa? Nooo Allora buona continuazione ragazzi Ehm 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 Ciao ragazzo Dobbiamo andare Ehm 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 anyway AAAA Se mi metti in lascia vado giù figa Perché sei morto? Perché son cascato pure io Ma come sono cascato pure io! Ti tolgo il muro, ti tolgo il muro! Vada avanti lei! Ci ha un padre più grosso di... del suo culo! Ma non è mio! Dio benedetto! Sì! Pesca con la putta! Che t'ha messo il mondo pesca, porco t***a! Ti prego, ammazza sto try harder! Ah, mo ti prendi un c***o in faccia, siamo tutti contenti, dai Dai, bravo, wow You're a big champion No, you take a big, big, big Ho capito tutto, figa Cosa fai? Mi dica Questa canzone è che per lei, solo per lei Solo per me E non capisci, questa sera sai che sono solo Forse troppo fratellone, se il mio nome è toro Ogni tanto poi ci penso, sai che non ho sogni L'importante sia l'amore, frate, per i soldi E non ci credo, fratellone, sai che vorrei volare Questa sera te lo giuro, lasciami cantare Forse troppo volevo solo si ascoltare Questa canzone, frate, che mi fa innamorare E non ci credo, adesso sai, faccio il bordello Ti serve tutto, frate, ti serve il grimandello E non mi senti, lasciami cantare E senti sta canzone, frate, si fa ascoltare Toro Vengo sempre come Grifondoro E sono un toro nella city, sai che faccio solo affari Non ti preoccupare, beve, sai che bevo solo si campari E non ci credi, fratellone, sai che non ce n'è E il mio nome è fratellone, sexy o der E non ci credi, ma va bene, ok, va bene E vado in CD, frate, sai, per la city è impero E questa gente, io si canto Sai che non ci credo E forse troppo, baby, sai, sono sì sì il migliore Toro, si impero, fratello è il nuovo imperatore Ah, hai visto, Toro? Tieni, tienimi i soldi Allora, facciamo così La bella, la bella E con una base e lei canta insieme a me Io non sono capace, oh, nel senso Sì, sì, lei improvviso insieme a me, ah E noi cantiamo la canzone E che cosa cantiamo? Una canzone d'amore o d'amore? Quindi d'amore D'amore Ti senti? Sì, ma mi dia un intro, mi aiuti E noi stiamo scivolando Sulla scella Tirare, riditando I cotteri d'oro Io sono oro Io non la so faro Nel senso Tu improvvisi Spada cagata Dicendo gaga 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 Io cago gaga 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 Sofra la city Assini Mi sa che siamo Proprio Quattro fallidi Lo assidi E piano Sulla city O l'elicottero E lano Di piano Lo tenga Per favore lontano Io non so guidare Moi ci andiamo Eschiamo da cagare Oh paura Cagare Mi metto paura Sto lasciando il cagare Mi sto a cagare Mi scusi Può aprire il finestrignino Che è una puzza Forse sei già cagata No E' una puzza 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 E' una puzza